Allora sono ancora io, Giuditti Lippini, ovviamente. Questa volta parliamo dello stupendo, l'importante avant-garde lavoro di Giuliano Nanni Pier che ha anticipato poi eh, quella ufficiale modalità di artisti performer che interagiscono con opere di altri autori. Allora, Giuliano negli anni 90, ovviamente senza permesso, anzi osteggiato per questo lavoro, la cui importanza era stata riconosciuta successivamente solo da Luciano Engapin, che conosciamo come grande interprete della- del lavoro di artisti innovativi. Allora Giuliano andava, a Pesce ha fatto questo, e interagiva con le opere di artisti in mostra, dialogando. Il lavoro si intitolava, aveva come apertura in front off, di fronte a, e dialogando durante la mostra di Araki, ma anche quadri di Richter, per Richter addirittura Monica Strambrini, che è una regista d'avanguardia, aveva capito la bellezza di questo lavoro e chiese di commentare in un documentario che poi è andato su Rai Arte insieme al direttore e curatore di allora che aveva assolutamente inviso Nanni Pierre e più volte aveva cercato di bloccare il suo lavoro anche in maniera piuttosto così feroce con richiami di ambulanza, di minaccia di TS. Allora, questa interazione con le opere per entrare dentro, per dialogare del performer con l'artista in quel momento in mostra, fanno riferimento soprattutto ai due periodi, ai due grandi mostre di Richter e di Araki, ma anche a Rendez-vous des Amis. Inoltre, aveva già fatto un lavoro di questo tipo per la mostra su tapis, aveva nudo dato l'aspirapolvere davanti a una grande opera del maestro spagnolo. Questo lavoro che lui fa negli anni 90 e che assolutamente non gli viene riconosciuto in quel momento dall'ufficialità, che lui fa indipendentemente dalla volontà dei curatori ovviamente ufficiali, viene messo con alcune foto documentative in mostra da Luciano Gavina a Milano nella galleria di Pontascio, ma anche lì molti critici non capiscono. Siamo ovviamente in questo momento ancora al lavoro di Giuliano Mercato, ma anche al lavoro di così non distanza, non separazione fra il ruolo dell'artista e il ruolo del critico che vengono a essersi mischiati, sovrapposti, fuori dall'idea di un critico che impone esterno in un artista. Questo lavoro lui condivide e continua a condividere con la sua correttrice di tesi Rosanna Bertini. Ora vi faccio vedere alcune delle foto dei lavori del periodo per anticipare quello che sarà un documentario più lungo su questo lavoro con foto più, eccolo qua, di fronte a un quadro di Araki, le tre nude, lui pure nudo di fronte a questo quadro, mentre c'è il pubblico che osserva, arrivavano, no, questa cosa non può essere fatta per messi, e era invece un lavoro di grande, come dire, profondità, qui ancora di fronte a un astratto di Araki, se pensiamo poi a tutto il suo lavoro, fra virgolette, contro versus la frazione, il lavoro intitolato da lui Astrattoclasta, simile all'idea un po' del comunismo sovietico, però questa è un'altra cosa di cui si sta occupando in questo momento. E poi abbiamo, queste sono altre foto, non del periodo, no, del periodo ma non al museo, con questa Lise, con questa gonna blu che poi andrà a fotografarsi di fronte, a interagire di fronte alle grandi gigantografie di Araki. E questo lavoro successivo che vi presenterò farò una lunga
appunto digressione su questa scelta, sui colori, su queste corrispondenze fra l'opera e la performance dialogica dell'artista, ecco. E l'ultima non riesco a vederla, va bene, vi saluto intanto e sempre, come dire, la vostra Judith, che anche in questa veste di critico si propone di lavorare. In occasione ovviamente è stato premiato dalla città, dal progetto L'Altra Arte del premio Champi, e allora in quell'occasione andrò io, oppure andrà la maestra Tessieri, la sua maestra elementare, a parlare dell'importanza della scuola nella apertura al sapere dell'arte contemporanea, al sapere al contemporaneo in genere. E vai, buon lavoro.